Ciao a tutti, in questo video ve lo presentare una poesia di Vincenzo Cardarelli, Autunno. Prima della poesia però iscriviti al canale e seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco ed iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto i link in descrizione. E veniamo alla poesia Autunno. Autunno, già lo sentimmo venire nel vento d'agosto, nelle piogge di settembre torrenziali e piangenti, e un brivido percorse la terra che ora, nude e triste, accoglie un sole smarrito. Ora, che passa e declina in quest'autunno che incede con lentezza indicibile il miglior tempo della nostra vita e lungamente ci dice addio. Bella, struggente questa poesia che ci fa capire come l'autunno della vita è alle porte. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al canale e iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti!